Gasperi e la stagione del centrismo, dove era analizzato sia naturalmente la dimensione della politica estera che il ruolo di De Gasperi invece nella politica nazionale. Grazie. Grazie a Guido Levi, grazie a Nino Ronzitti per l'invito che mi è stato rivolto, graditissimo, parlare di Alcide De Gasperi. Devo dire che si dice che gli storici si innamorano un po' dell'oggetto dei loro studi ed è effettivamente vero, ma è anche da dire che nel momento in cui uno si trova di fronte a una figura di tanta importanza come quella di De Gasperi, è una figura austera, integerrima, al servizio della comunità, con lui francamente non è difficile innamorarsi dell'oggetto della propria ricerca. Quindi mi scuso subito se la mia redazione comunque sarà un filino di parte. Non mi occuperò, vorrei non occuparmi soltanto dell'età del centrismo, per il semplice motivo che penso che se vogliamo capire effettivamente Alcide De Gasperi dobbiamo comunque dire qualche cosa anche sulla sua formazione. È una formazione poliedrica, come vedremo, ed è molto particolare. Nasce a Pieve Tesino, un piccolo paese in provincia di Trento, nel 1881, cioè nasce nell'epoca dell'esasperato nazionalismo che si diffonde in tutta Europa, ma nel contempo anche in un impero, quello asburgico, quello austro-ungarico in quel momento, guidato da Francesco Giuseppe, che è un impero multietnico, multirazziale, dove convivono comunità diverse, nazioni diverse, per lingue, per tradizioni, per culture, un grande melting pot, dove si parlano tante lingue. Al Parlamento di Vienna sono riconosciute 10 lingue e l'imperatore parla con ognuno nella sua lingua, si rivolge ad ognuna delle nazioni in apertura delle sedute nella specifica lingua. Alcide De Gasperi parlerà in quel contesto in tedesco, ma ci sono polacchi, rumeni, ruteni, slovacchi, boemi, magiari ovviamente, italiani, insomma un mondo molto multietnico e internazionale, dal quale sicuramente De Gasperi impara molto, perché in quel mondo sicuramente l'obiettivo principale nel corso dei secoli, diciamo quantomeno dell'ultimo secolo, era quello di conciliare la diversità con l'unità e quindi di tentare di dare anche un limite all'accentramento del potere e di difendere i caratteri essenziali delle singole nazionalità. E da questo punto di vista sicuramente De Gasperi porterà avanti un'idea di nazionalismo italiano all'interno dell'impero austro-ungarico molto diverso rispetto a quello di Cesare Battisti. De Gasperi non è mai stato irredentista, ha avuto anche degli scontri molto forti con Battisti, ma si è sempre occupato della difesa dell'italianità all'interno dell'impero, non mettendo in discussione l'appartenenza all'impero, così come facevano in generale i cattolici trentini. Ha un'idea di nazionalismo che è nazionalismo, lui lo chiama nazionalismo positivo, cioè difesa della nazionalità ma senza ricadere negli stessi errori del nazionalismo più, diciamo, di carattere statale. Scrive, mi sono appuntata, nel 1902 scrive alcune parole che mi sembrano molto significative proprio sul concetto di nazione, di piccola patria. Scrive: ora si parla di una religione della patria, del senso della nazione, sull'altare della quale tutti i commentatori delle glorie altrui ripetono doversi sacrificare tutto, e idee e convinzioni. Si voleva insegnare alla gioventù che la nazione va innanzi a tutto. Dice: signori, non è vero, prima di tutto cattolici e poi italiani. E poi, come dire, prima c'è una parte internazionale che esula, che va al di là delle singole frontiere nazionali. E poi scrive ancora: l'irredentismo generico con un fondamento storico non è altro che il corollario del principio nazionalistico che accetta soltanto stati uniformi e formati
dalla nazione. Ecco, quindi certamente un nazionalismo che è forte, quello di De Gasperi, ma questo senso della piccola patria, dell'appartenenza alla piccola patria, questa difesa della piccola patria che però si inserisce in una parte molto più ampia. Studia dapprima al Collegio Vescovile di Trento, poi al Liceo Imperiale di Trento, qui si studia in tedesco, e poi andrà all'università, seguirà i corsi di filologia a Vienna, e laddove ovviamente viene a contatto con la cultura tedesca. La sua conoscenza della cultura tedesca è molto ampia e verrà riconosciuta anche da Konrad Adenauer quando nel dopoguerra ci saranno famosi incontri a tre tra i grandi padri fondatori dell'Europa, Adenauer, Schuman e De Gasperi. Non a caso parleranno in tedesco e avranno così delle radici comuni proprio nella cultura tedesca. È un cattolico fervente. Nel 1993 è stata iniziata avviata la causa di beatificazione, è stato riconosciuto a oggi come servo di Dio, è una causa che di lunga durata è ancora in corso, e questo sicuramente lo caratterizza. Abbiamo appena sentito le sue parole, prima cattolici e poi italiani. C'è una patria universale, a suo parere, che unisce tutti gli uomini, l'umanità intera, e che va al di là delle singole nazioni, ma da questo anche sicuramente la sua attenzione alla singola persona, all'individuo, alle necessità dell'individuo. Si avvicina in particolar modo al cristianesimo sociale, segue i cristiani sociali austriaci, in particolar modo Funder, Emala, il professor Kommer, è seguace del vescovo di Magonza, Monsignor Ketteler, vescovo di Magonza, che era in quel momento, diciamo così, una delle migliori espressioni del cattolicesimo sociale tedesco, e a livello italiano è molto vicino alle idee di Romolo Murri in particolar modo, e quindi così dei democratici cristiani. Questo suo essere cristiano sociale ha delle ripercussioni anche sulla sua attenzione alle questioni economiche e sociali che stavano dilaniando in quel momento il Trentino, una regione particolarmente povera, una regione agricola, una regione che non aveva sostanzialmente grandi industrie, e De Gasperi si occuperà personalmente, entrerà in questa vasta rete di cooperazione che si crea in Trentino, che riguarda, che ne so, le società di mutuo soccorso, le casse rurali, la creazione di cooperative agricole che avevano come scopo quello di modernizzare l'agricoltura in quella zona. Sono state avviate in quel momento le coltivazioni delle famose mele trentine. Insomma, si occupa di assicurazioni, si occupa di tante cose, diventerà anche presidente o vicepresidente comunque di alcune di queste società. Nel momento in cui torna a Trentino nel 1905, dopo aver seguito appunto l'università a Vienna, il vescovo di Trento, Monsignor Celestino Endrici, gli affiderà l'incarico di direttore di quella che si chiamava allora la Voce Cattolica, e che dall'anno successivo cambierà denominazione sotto appunto la direzione di De Gasperi, verrà chiamata il Trentino. Ecco, anche in questo caso possiamo sottolineare due aspetti: uno l'attaccamento ovviamente alla piccola patria, ma l'altro anche un aspetto diverso, cioè quello di autonomia dalla Chiesa, perché è vero che De Gasperi è un fervente cattolico, ma è altrettanto vero che in tutta la sua azione, soprattutto lo vedremo nel secondo dopoguerra, cercherà di mantenere la maggiore autonomia possibile da un Vaticano che in alcuni casi risultava anche essere abbastanza
invadente, e questo lo dimostra già appunto all'inizio del Novecento. Se questa sua... poi nel 1905 entra a far parte del primo partito politico trentino, l'Unione Politica Popolare del Trentino, assume subito dei ruoli a livello dirigente. Nel 1909 viene eletto per la prima volta consigliere municipale di Trento. Ecco, questo aspetto regionalistico, diciamo così, della sua formazione viene per così dire completato da un aspetto sovranazionale di carattere sicuramente mitteleuropeo, che lo depura da qualsiasi provincialismo e sterile attaccamento esclusivo alla piccola patria. Ci sono due aspetti, uno è regionalista e uno invece di carattere sovranazionale internazionale. Nel 1911, trentenne, è il più giovane parlamentare in quel momento austriaco, De Gasperi entra a far parte, viene eletto nella Reichsrat, cioè nel Parlamento austriaco. L'anno successivo verrà eletto nelle delegazioni, che sono quell'organismo in cui si riunivano i parlamentari austriaci e quelli ungheresi, e poi nel 1914 sarà eletto alla dieta di Innsbruck, che è la dieta più regionale, provinciale anzi, di cui fa parte Trento e la regione trentina. Ecco, in questo ambito sicuramente De Gasperi apprende il senso dello Stato da un lato, ma soprattutto ancora una volta la necessità di conciliare interessi diversi, di coordinare le diverse autonomie in un rispetto reciproco all'interno di un più ampio assetto politico-territoriale, secondo una visione solidaristica che continua ad essere di chiara matrice cattolica. Ecco, questi un po' i cenni più importanti relativi alla formazione. Non mi soffermo, adesso vengo all'oggetto della relazione, gli anni del centrismo, quindi dico velocemente, semplicemente, che dopo la Prima Guerra Mondiale De Gasperi era stato favorevole ad un ingresso dell'Italia a fianco dell'Austria-Ungheria. Poi, nel momento in cui questo non è possibile, cercherà di favorire il neutralismo dell'Italia, così come i cattolici trentini in generale. Si occuperà durante la guerra in particolar modo del problema dei rifugiati, dei problemi appunto dei trentini che subivano pesantemente le conseguenze della guerra. Nel primo dopoguerra entrerà, diventato cittadino italiano, quindi uomo di frontiera, così come Robert Schuman, diventato cittadino italiano, entrerà a far parte e fonderà assieme a Don Luigi Sturzo il Partito Popolare Italiano, di cui diventerà leader nel 1924, sarà uno dei protagonisti dell'Aventino. Nel 1927 verrà condannato a 4 anni di carcere, poi in realtà saranno solo 2, in parte scontati a Regina Coeli, in parte in una clinica romana a causa di problemi di salute. In questi anni poi si sposerà, avrà 4 figlie e vivrà in maniera, una volta tornato a casa, vivrà in maniera indigente, non riuscendo a trovare nessun lavoro perché veniva sempre piantonato dai fascisti, quindi la sua attività di antifascista veniva assolutamente monitorata e le difficoltà dal punto di vista socio-economico erano veramente pesanti. Verrà salvato, diciamo così, tra virgolette, dall'assunzione fatta come aiuto bibliotecario alla Biblioteca Vaticana. Quindi a questo punto negli anni 30 si trasferisce alla Biblioteca Vaticana, dove ha occasione di, diciamo che nella sfortuna in alcuni casi ci sono aspetti veramente positivi, ha occasione di venire a contatto con una letteratura, con giornali che in Italia non circolavano, mentre in Vaticano arrivavano appunto anche dalla Germania, dall'Austria, eccetera, eccetera. Quindi ha occasione di formarsi ulteriormente e soprattutto di venire a contatto con una serie di volumi
e di testi che si stavano diffondendo altrove sul tema della democrazia, cioè è un lungo, come dire, una lunga riflessione sul tema della democrazia, quella che De Gasperi svolge negli anni 30, nel momento più buio per l'Europa, nel momento in cui si diffondono i fascismi, si diffonde il nazismo, i totalitarismi, eccetera. Quindi De Gasperi invece appunto ha occasione di leggere per esempio il volume Modern Democracies di James Bryce, nella sua versione originale, tra l'altro, quella del 1924, che poi un volume che verrà tradotto nel 1931 in italiano, e poi seguirà moltissimo tutti gli scritti di Mounier e di Jacques Maritain. Quindi sicuramente il filone personalistico cristiano è quello che maggiormente lo affascina, sarà angosciato da tutte le notizie che stavano arrivando sulla situazione dei cattolici in Austria e in Germania, fino a quando, iniziata la seconda guerra mondiale, comincerà a riflettere sulla necessità della creazione di un nuovo partito, che sarà la Democrazia Cristiana, riflettere su questo nuovo partito assieme a esponenti dell'ex Partito Popolare di Luigi Sturzo, assieme a tutto il gruppo che a Milano si era raccolto attorno a Malvestiti, attorno a Gioacchino Malabasi, così come anche, perché no, il gruppo che si era raccolto qui a Genova attorno a Paolo Emilio Taviano. E diventerà nel 1944 il primo segretario politico della Democrazia Cristiana, ponendo delle idee ricostruttive, uno degli estensori delle idee ricostruttive della Democrazia Cristiana, ponendo attenzione ancora una volta all'ordinamento regionale dello Stato. Ecco, bisogna tuttavia sottolineare come dal regionalismo di De Gasperi fosse assolutamente bandita qualsiasi idea di frantumazione dei poteri a livello infranazionale, e doveva risultare ben chiaro che il potere era delegato, si trattava di potere delegato e non della formazione di una serie, come dicevo, di repubblichette. Quindi regionalismo sì, ma non appunto disgregativo. È un regionalismo che si basa sulla affermazione delle autonomie. Fa parte del CLN e nel giugno del 1944 assume la sua prima carica statale come ministro senza portafoglio nel governo Bonomi, che gli succede a Badoglio. Adesso riassumo molto velocemente quelli che sono stati i suoi incarichi fino all'età del centrismo vero e proprio, cioè fino al quarto governo, per poi soffermarmi su alcuni punti particolari. Allora, diventerà nel secondo governo Bonomi, quindi dal dicembre del 1944 al giugno del 1945, assume il Dicastero degli Esteri, diventa ministro degli Esteri, una carica che mantiene anche sotto il governo Parri, quindi nel periodo dal giugno del 1945 fino al dicembre del 1945. E poi il 10 dicembre 1945 costituirà il suo primo governo, un governo che dura fino a luglio del 1946, in cui mantiene ancora la delega anche agli esteri. È un governo che si fonda sulla partecipazione di tutti i partiti del CLN. De Gasperi era particolarmente convinto della necessità che soprattutto in un periodo costituente tutti i partiti, tutte le espressioni, tutte le sfaccettature politiche italiane dovessero essere presenti in un'idea che voleva essere non unitaria così per demagogia, ma in un'idea che voleva in qualche modo comprendere tutte le varie istanze politiche che in quel momento si stavano affacciando alla democrazia, alla nuova democrazia a cui era chiamata l'Italia. Dico velocemente che poi ci sarà un secondo governo De Gasperi che va da luglio del 1946 a gennaio del 1947, quindi fino alla scissione di Palazzo Barberini, cioè questo governo parte sostanzialmente
dal momento in cui si ha referendum istituzionale e siamo alle elezioni per l'Assemblea Costituente, referendum istituzionale su cui, come credo sia abbastanza noto, De Gasperi non prende posizione. La Democrazia Cristiana aveva deciso durante il suo primo congresso a Roma nel 1946, nell'aprile del 1946, aveva votato a favore della Repubblica. In realtà il governo De Gasperi preferì non legare il suo partito a una precisa scelta istituzionale che avrebbe precluso, a suo parere, quell'unità d'azione per la quale egli aveva alacremente lavorato come segno di pacificazione degli animi nella costruzione del nuovo Stato. Credo che possa essere interessante ricordare che la figlia poi ha scritto, Maria Romana, che adesso ancora dirige la fondazione De Gasperi, e che è stata recentemente anche, ho visto, da Papa Francesco per perorare la causa della beatificazione. Comunque la figlia ha scritto che poi il padre aveva votato Repubblica, non abbiamo motivo per carità di dubitare. Credo che sia interessante ricordare quello che invece scrive Pietro Nenni. Nenni dice di averlo incontrato il giorno prima del referendum e di avergli chiesto che cosa voterai, e De Gasperi gli ha risposto: il voto è segreto, però ti posso assicurare che il mio Trentino porterà più voti alla Repubblica della tua Rossa Romagna. E così è stato, perché in effetti il Trentino ha avuto una percentuale di voti per la Repubblica molto alta, quindi non sappiamo che cosa effettivamente lui abbia votato, però non era di parte, diciamo, in maniera esagerata e simpatizzava con lui. Comunque, detto questo, appunto, il governo, il suo appunto, secondo governo inizia appunto nel luglio del 1946, dopo il referendum istituzionale, e il terzo governo inizierà invece dopo la scissione di Palazzo Barberini, quindi nel gennaio del 1947, quando appunto i socialisti si dividono e nasce il Partito Socialista dei Lavoratori Italiano. Dunque, se il primo governo era un governo CL-nistico, il secondo comprende socialisti, comunisti, repubblicani, il terzo comprende socialisti, comunisti, l'ultimo, il terzo comprende socialisti e comunisti. Quali sono le linee essenziali di questi primi governi, che sono quelli in cui appunto c'è una partecipazione di vari partiti? Io metterei prima di tutto l'accento sul problema della ricostruzione. L'Italia è un paese assolutamente distrutto, come tutta l'Europa, quindi tutti i governi europei hanno come primo obiettivo quello della ricostruzione del loro paese e sono, devo dire, un impegno immane. Da un lato c'è l'idea, la volontà di ripristinare lo Stato, dall'altro lato mantenere nell'alveo democratico le forze politiche antifasciste che si stavano affacciando in quel momento alla democrazia, riprendere un'azione di politica estera. Questo non era assolutamente facile, soprattutto cercare di riportare l'Italia uguale tra i uguali nel consesso internazionale. Non era facile perché c'era stato un isolamento totale dell'Italia nel periodo fascista, quindi sicuramente questo è un compito particolarmente difficile. L'Italia, che poi era alleata dalla Germania, che aveva fatto l'Italia di cui nessuno si fidava in quel momento. E poi ancora evitare il collasso dell'economia e nello stesso tempo anche il caos monetario, assicurare agli italiani gli approvvigionamenti, il grano, il carbone. Mancava tutto, alla fine della guerra mancava tutto. Ci sono gli aiuti dell'UNRWA fortunatamente, ma certamente la situazione dal punto di vista economico è drammatica e rimane drammatica fino al 1947, sicuramente fino al 1947. Poi ancora rimettere in sesto la viabilità, i trasporti, riallacciare i traffici commerciali venuti meno. Tutta una serie quindi di priorità. Prima di tutto cerchiamo di rimettere insieme i pezzi di questa Italia, di riporla in un processo, diciamo così, di carattere virtuoso.
ma poi si trattava sostanzialmente di ricostruire il paese dal punto di vista politico, cioè ricostruire le basi della democrazia. Quindi questo sicuramente è centrale nella riflessione di De Gasperi, una riflessione che abbiamo visto sulla democrazia che è iniziata nel periodo tra le due guerre. De Gasperi pensa a una democrazia ispirata dall'etica cristiana. In lui è centrale sicuramente il personalismo cristiano e la sua affermazione dell'esistenza di una certa sfera di diritti personali, familiari e sociali preesistenti allo Stato. Questa è una citazione, preesistenti allo Stato. De Gasperi vede lo Stato totalitario quindi come risultato di una tendenza all'accentramento che calpesta i diritti della persona umana, la libertà della famiglia, dei sindacati, delle associazioni intermedie, delle professioni e delle autonomie territoriali, che costituiscono invece la garanzia, a suo parere, della democrazia politica e della libertà. Ecco, questi sentimenti e queste profonde convinzioni di De Gasperi vengono applicate immediatamente, siamo nel settembre del 1946, ad un accordo che è diventato storico, che è l'accordo De Gasperi-Gruber per l'Alto Adige, e che nel quale sicuramente noi rivediamo tutto quanto abbiamo detto del De Gasperi nato nel Trentino e attento alle minoranze, anche all'interno dell'Italia, attento alle minoranze all'interno dell'Italia. È un accordo sicuramente storico che garantisce alla minoranza tedesca la più ampia autonomia nel contesto dello Stato italiano. Scrive De Gasperi: la mia speranza è che il Brennero non sia simbolo di tanti superati conflitti, ma nella nuova Europa un ponte di comunicazione e di scambio fra le due civiltà. E ancora parlerà del fatto che il governo italiano intendeva dimostrare, lui dice, la propria antiveggenza e modernità, la fede nell'avvenire nei rapporti tra i popoli. E ancora ribadirà alla Camera: volevamo così dare innanzi ad un foro internazionale l'esempio di come devono essere garantite tutte le minoranze di tutti i paesi, facendo riferimento ovviamente anche alle minoranze italiane che si trovavano in quel momento sotto il governo jugoslavo. Nel gennaio del 1947, prima di sciogliere il suo governo, farà un viaggio importante. De Gasperi negli Stati Uniti, è un viaggio che consente all'Italia di entrare, diciamo così, pienamente a titolo, diciamo, uguale tra uguali nel consesso internazionale. È importante perché fino a quel momento gli italiani, il governo italiano aveva cercato di avere dei prestiti della Import-Export Bank, ma non c'era riuscita. Per ben 2 volte aveva fatto richiesta di prestiti, ma appunto le banche americane si erano rifiutate. Quindi questo viaggio di De Gasperi ha sicuramente un valore importante dal punto di vista economico per lo Stato italiano, ma ha un valore altrettanto importante dal punto di vista politico, perché, come vi dicevo prima, la fiducia, non c'era questa fiducia fino a quel momento, fino al gennaio del 1947 non c'è ancora una fiducia nei confronti del governo italiano, nei confronti di un De Gasperi che non si sapeva bene chi fosse. C'è ancora questa ritrosia ad avvicinarsi alla nuova Italia, certo democratica, che si proclamava democratica, ma che era stata fascista fino a poco tempo prima. Quindi certamente questo capitale di fiducia era difficile da guadagnare. E De Gasperi in questo viaggio riesce in parte importante a convincere gli americani. Prima di tutto arriverà l'impegno per un finanziamento di $100 milioni, che insomma per le casse italiane era veramente una manna che arrivava dal cielo. Ma poi c'è tutto un aspetto politico da sottolineare. De Gasperi in questo caso si avvicina molto anche al federalismo americano e comprende molto del sistema politico americano. Scrive in quei giorni
gli americani hanno saputo sviluppare un sistema collettivo superiore di democrazia, sempre il centro è sempre la democrazia, che concilia ed armonizza i diritti individuali con gli interessi di ciascuno degli stati federati. E poi nell'ultimo discorso che terrà alla Camera di Commercio di New York il 13 di gennaio, la sua concezione di carattere federalistico approda all'Europa, agli Stati Uniti d'Europa. Scrive, dice, afferma: noi siamo tra i primi seguaci, i più convinti seguaci di un ordine internazionale in cui accanto agli Stati Uniti d'America o gli Stati Uniti di altri stati dell'America del Sud possano sorgere una volta gli Stati Uniti d'Europa. Noi non siamo dei visionari, non siamo dei fantastici, sappiamo che i progressi del mondo sono lenti, che bisogna essere realisti, che bisogna avere tenacia e pazienza, però questa è la nostra tendenza. E io credo che queste siano parole importanti. Non siamo visionari, siamo realisti. Cioè, quando penso a De Gasperi penso sempre ad un'azione che è condotta su due binari paralleli, il binario del pragmatismo e il binario dell'ideale, intendendo come ideale appunto quell'obiettivo che l'uomo politico deve avere se vuole guardare lontano, se vuole fare una politica ai minimi termini, diciamo così. E certamente questo lo vediamo già in queste parole. E l'obiettivo finale sarà effettivamente quello che caratterizzerà De Gasperi anche nella sua lotta a favore dell'unificazione europea. L'età del centrismo comincia col quarto governo De Gasperi. Il quarto governo De Gasperi inizia il 1° giugno del 1947, si chiude il 12 maggio del 1948. Giulio Andreotti dirà che è un governo, questo cambiamento, insomma questa espulsione dei socialisti, dei comunisti dal governo. Sapete che in quel momento i socialisti italiani avevano fatto la scelta di patto di unità d'azione con i comunisti, a differenza di altri partiti socialisti a livello europeo. Andreotti scriverà che quella fu una decisione legata alla contingenza storica, cioè siamo nel momento cruciale della guerra fredda, delle divisioni bipolari, siamo nel momento in cui si stanno creando due fazioni contrapposte, l'Europa viene tagliata in due, Churchill ha già detto che da Trieste a Stettino è scesa la cortina di ferro. A metà del 1946 Stalin ha affermato la dottrina dei due campi, ha avviato le conversazioni con Tito per andare a creare quello che sarà il Cominform, quindi una nuova internazionale comunista a livello internazionale. Dall'altro lato gli americani si stavano muovendo a loro volta per l'affermazione di quella che sarà la dottrina Truman nel marzo del 1947 e poi quello che sarà il piano Marshall nel giugno del 1947. Quindi siamo proprio nell'epoca del bipolarismo più stretto, in cui si afferma la divisione dell'Europa. Allora a questo punto le scelte che c'erano da fare erano scelte che non potevano più essere, se prima bisognava fare la scelta della ratifica del trattato di pace oppure appunto dell'avvio di una democrazia, della nuova scelta democratica italiana, quindi questa scelta doveva essere comune. In questo caso la scelta è una scelta occidentale, una scelta di campo, quindi non poteva aspettare sicuramente ai partiti della sinistra, e la scelta di De Gasperi è quella nel maggio del 1947 quindi di sciogliere le Camere e passare ad un nuovo governo che sarà appunto il quarto governo, il primo dell'età del centrismo, che è un monocolore di C arricchito da alcuni tecnici. In particolare sottolineo l'importanza di un tecnico che è Luigi Einaudi, che sarà ministro del bilancio, è già governatore della Banca d'Italia, ed è ad Einaudi che noi dobbiamo una politica economica che ha consentito all'Italia appunto di superare questi momenti così difficili, anche se è una politica economica teoricamente anche da un certo punto di vista contestabile, perché è una politica economica restrittiva sul credito che voleva evitare la bancarotta dello Stato e mettere freno sicuramente all'inflazione, ma che avrebbe potuto avere anche
delle conseguenze non così positive sulla ripresa dell'economia in Italia. Ma ovviamente però in questo caso la politica economica di De Gasperi va vista parallelamente agli aiuti che stavano arrivando, erano aiuti che arrivavano da Blur, arrivano dall'Intermed, arrivano aiuti pre-piano Marshall, dopo appunto questo viaggio di De Gasperi negli Stati Uniti, e poi gli aiuti del piano Marshall, quindi c'è una liquidità che sta investendo l'Italia, che permette sostanzialmente il successo della linea economica einaudiana. Ma a me piacerebbe anche sottolineare in questo caso quanto Luigi Einaudi sia stato importante non soltanto dal punto di vista economico per De Gasperi, ma anche dal punto di vista politico, perché Einaudi è un grande fautore dell'unificazione europea. E non è casuale il fatto, me lo sono appuntato ma adesso sto facendo un po' di confusione con i miei appunti, eccolo qua, non è casuale il fatto che proprio Einaudi durante la discussione per l'approvazione, in occasione dell'approvazione dei trattati, della ratifica, scusate, del trattato di pace, farà un discorso importante a livello governativo. In realtà lui dirà sarà un discorso più personale, però è un discorso che Einaudi un paio di giorni prima discute con De Gasperi, cioè Einaudi presenta a De Gasperi appunto la bozza che si era fatta di questo discorso e gli chiede se fosse opportuno o meno leggerlo in aula. E De Gasperi gli risponde in maniera entusiasta, dice: mi pare che il tuo discorso sia un eccellente contributo, un colpo d'ala, augurandosi che la Camera potesse lasciarsi trascinare, dice, dal sano e realistico idealismo ricostruttivo di Einaudi. Einaudi che cosa dice? Scusate se mi dilungo su questa cosa che non c'entra molto col centrilismo, però per fare capire anche la posizione di De Gasperi credo che sia importante anche capire il suo rapporto con Einaudi. Ancora Maria Romana, avevo avuto occasione parecchi anni fa di intervistarla, la figlia, e diceva proprio che era abituata praticamente tutte le domeniche ad avere questo rapporto stretto con la famiglia Einaudi, cioè la famiglia De Gasperi e la famiglia Einaudi erano abituati a vedersi la domenica, parlare, discutere, eccetera. Quindi ricordava appunto questa familiarità delle due famiglie, che è sicuramente una familiarità anche che si vede nei contenuti. Ecco, diceva Einaudi, la prima guerra mondiale è un discorso molto ampio, non è un discorso sul trattato di pace e basta. La prima guerra mondiale fu la manifestazione cruenta dell'aspirazione istintiva dell'Europa verso la sua unificazione. Non è vero, dice, che le due guerre mondiali siano state determinate da cause economiche, furono guerre civili, anzi guerre di religione. Quelle due grandi guerre furono combattute dentro di noi, Satana e Dio si combatterono nell'animo nostro, dentro le nostre famiglie e le nostre città, dovunque divampò la lotta fra i devoti alla libertà e la gente pronta a servire. Noi riusciremo a salvarci dalla terza guerra mondiale solo se noi impugneremo per la salvezza e l'unificazione dell'Europa, invece della spada di Satana, Hitler, la spada di Dio, il diritto. E cioè, invece dell'idea della dominazione con la forza bruta, l'idea eterna della volontaria cooperazione per il bene comune. Poi il discorso continuava sottolineando la necessità di andare a ratificare questo trattato di pace, per quanto fosse un trattato obsoleto, per quanto fosse un trattato ingiusto. De Gasperi lo aveva contestato durante numerose riunioni della Commissione, ma è un trattato che ci è stato imposto e quindi la necessità di approvare questo trattato per permettere all'Italia di avere un futuro alla pari con gli altri, dimostrando anche la capacità dell'Italia, forse in virtù del fatto di essere paese sconfitto, di essere paese vinto, che non aveva più nulla da chiedere in qualche modo, la sua capacità di andare al di là dei confini e di sapere anche rinunciare a qualche cosa nel momento in cui invece durante le conferenze di pace, come al solito, si mettono in evidenza le richieste dei singoli Stati. Ecco, questa comunque la ratifica del trattato di pace consentirà in effetti all'Italia di avviare un suo percorso di ricostruzione non solo a livello italiano ma anche a livello
ma anche a livello europeo, inserendo proprio l'Italia nel nuovo orizzonte europeo che si stava aprendo. E qui vorrei venire, non dico ancora brevemente una cosa che riguarda il trattato, il patto atlantico. L'Italia aderisce al patto atlantico nell'aprile del 1949 e aderisce al patto atlantico sempre con una idea di, come dire, ulteriore sviluppo che il patto avrebbe dovuto avere, cioè questo patto, che aveva delle origini militari, avrebbe dovuto, secondo De Gasperi, questo lo ripeterà in numerose occasioni, in numerose conferenze, avrebbe dovuto ampliare quei principi che erano già contenuti nell'articolo 2 verso la creazione di una vera e propria comunità atlantica, quindi non fermarsi agli aspetti militari ma andare al di là di questi e allargare appunto l'orizzonte anche agli aspetti economici. E vengo all'ultima, diciamo così, alle ultime battute, cioè proprio agli anni relativi al centrismo. Allora, le riforme che vennero fatte in questo periodo fino a giugno del 1953, quando la famosa legge Truffa non riuscì ad entrare, a portare a De Gasperi la maggioranza che avrebbe voluto, e quindi cadrà il settimo governo De Gasperi e De Gasperi di fatto uscirà di scena. Ci sarà un ottavo governo in luglio, ma di fatto durò soltanto pochi giorni, non venne approvato, poi ci sarebbe stato il governo Pellegrini. Ecco, le riforme a livello italiano sono numerose, le ricordo velocemente perché poi mi vorrei soffermare un filo di più sull'aspetto europeo. Sicuramente il piano Fanfani, il piano Ina Casa che realizza case popolari su tutto il territorio italiano, poi la legge delle leggi agrarie, quelle per la Sila e la legge Stralcio, che sono relative all'espropriazione e alla distribuzione delle terre. Sono provvedimenti che colpiscono le proprietà fondiarie superiori ad una certa estensione oppure ad un certo valore. Gli ex proprietari verranno indennizzati con buoni del tesoro, mentre i contadini dovranno pagare un piccolo affitto per 30 anni prima di acquistare definitivamente la proprietà dell'appezzamento. Poi nel 1950 l'anno della creazione della Cassa del Mezzogiorno, e un'altra importante riforma sicuramente a livello fiscale è la riforma Vanoni, che andava a creare e produrre per la prima volta la dichiarazione dei redditi. Io ricordo che i miei genitori quando dovevano fare la dichiarazione dei redditi dicevano dobbiamo fare la Vanoni, è il primo momento in cui sostanzialmente si va a rendere più certe, diciamo così, le entrate dal punto di vista dello Stato e combattere l'evasione. Ecco, queste, diciamo così, le maggiori riforme che furono attuate a livello italiano, in un clima che in quel momento era abbastanza pacificato e stabile, diciamo così, di stabilità. Mi vorrei soffermare per qualche minuto in conclusione invece sull'aspetto europeo, che forse meno conosciuto, anche perché gli storici fino a poco tempo fa avevano assolutamente ignorato la politica estera di De Gasperi. Abbiamo visto che De Gasperi è stato all'inizio della sua carriera il ministro degli esteri italiano, eppure gli storici che si sono occupati di De Gasperi hanno privilegiato l'aspetto della politica interna, oppure l'aspetto delle relazioni tra lo Stato e la Chiesa. Certamente che sono importanti per De Gasperi questo aspetto di cui vi dicevo prima, del tentativo del Vaticano di come dire, indirizzare la democrazia cristiana. Mi sono dimenticata di dirvi che dopo De Gasperi il ministro degli esteri del terzo governo sarà Carlo Sforza. Anche in questo caso una scelta particolare, una scelta difficile da parte di De Gasperi, perché Carlo Sforza, grande antifascista, grande diplomatico, aveva seguito tutte le vicende relative Fiume, quindi la parte orientale, dei territori orientali, dopo l'avvento del fascismo espatria, prima a Parigi, poi a New York,
Carlo Sforza è un repubblicano assolutamente inviso ai britannici, e gli inglesi assolutamente non lo potevano vedere, quindi in questo caso De Gasperi in qualche modo si aliena le simpatie britanniche, non solo, ma si aliena di fatto le simpatie anche di una parte del suo stesso partito, perché i democratici cristiani avrebbero voluto mantenere il ministero degli esteri nelle loro mani, chiaramente. Eppure la scelta di De Gasperi è una scelta che va controcorrente. Carlo Sforza è un grande fautore dell'unificazione europea, un grande conoscitore sicuramente di tutte le vicende europee, ma un grande fautore, tanto è vero che nel 1948 scriverà un libro intitolato O Federazione Europea o Nuove Guerre. Allora noi vediamo queste elite politica italiana, Alcide De Gasperi, Carlo Sforza, Luigi Einaudi, tutti schierati a favore dell'unificazione europea, e però gli storici che per anni invece queste cose non ce le hanno mai dette, e rimangono un pochettino sconosciute rispetto a tante altre, invece tanti tecnicismi che invece magari ci sono più noti. Comunque, detto questo, che cosa fa l'Italia? 1948 il governo italiano decide di aderire ovviamente all'OECE. L'OECE è la prima organizzazione europea, praticamente l'organizzazione europea di cooperazione economica, che nasce per gestire i fondi del piano Marshall. Non lo fa semplicemente accodandosi acriticamente al carro di chi appunto voleva semplicemente creare un'associazione di carattere internazionale poco funzionale all'Europa, ma lo fa con un'apertura mentale diversa, tanto è vero che Sforza, il nostro ministro degli esteri, l'OECE nasce in aprile, in luglio Sforza farà un discorso all'Università di Perugia, e poi in agosto scriverà Robert Schuman, e poi in novembre scriverà ancora il rappresentante dell'OECE, dicendo che l'OECE doveva essere riformata immediatamente, cioè si doveva partire dall'aspetto economico, quindi gestione dei fondi del piano Marshall sì, ma si dovevano dare delle prospettive ai cittadini, perché se il piano Marshall doveva durare 5 anni, allora che cosa si poteva dire ai cittadini? Allora per 5 anni noi manteniamo la liberalizzazione degli scambi e poi tra 5 anni ne riparliamo e decidiamo che cosa fare. No, ci voleva a suo parere un impegno diverso, di più lunga durata, quindi liberalizzazione degli scambi, che significava mettere fine all'autarchia economica che aveva caratterizzato l'Europa nel periodo tra le due guerre, ma poi anche passaggio, questo Sforza diceva, e su questo punto non riesce ad avere la meglio, non riesce ad avere successo, su primo sì, passaggio dall'unione economica, dall'unificazione economica ad un'unificazione politica dell'Europa. Questo è quello che Sforza, d'accordo con De Gasperi, chiaramente chiede nell'autunno del 1948. L'Italia parallelamente, stesso anno, non entra a far parte dell'altra organizzazione europea che viene creata in quel momento, cioè il Patto di Bruxelles. Il Patto di Bruxelles era un patto esclusivamente di carattere militare che viene De Gasperi per quello che era, cioè una semplice giustapposizione di eserciti nazionali, che quindi non andava a creare nessuna idea di esercito europeo, non solo, ma veniva dall'allargamento di un precedente patto del 1947, il patto di Dunkerque, tra la Francia e la Gran Bretagna, che era stato stipulato addirittura, udite dite, in funzione antitedesca, quindi mantenendo quella che era l'alleanza del periodo della guerra per paura di una revanche, di un ritorno della Germania. Allora, sicuramente un De Gasperi che era attento e riteneva che l'unificazione europea dovesse essere il luogo dove risolvere il problema franco-tedesco, perché la centralità dell'Europa in quel momento è il problema franco-tedesco, e riteneva che la pace si trovasse all'interno appunto dell'unità europea
non ritiene di dover entrare in una semplice alleanza che ha carattere semplicemente militare, ma dalla quale viene esclusa la Germania, anzi la Germania viene quasi considerata come il nemico da combattere. Allora, se la nuova Europa doveva crearsi con l'inclusione della Germania, ma non un'inclusione come quella del passato, ma una Germania che doveva ritornare ad essere trattata su un piede di parità con gli altri stati per non essere discriminata, allora certamente il metodo non poteva essere quello del patto di Bruxelles. Poi ovviamente ci sono anche ragioni molto più di bottega, perché in quel momento la democrazia cristiana, all'interno della democrazia cristiana sono numerosi i neutralisti, ma è normale, cioè dopo una guerra in qualsiasi partito sicuramente la voglia di pace è superiore a qualsiasi idea di possibili scenari diversi. Quindi De Gasperi temeva anche che ci fosse una reazione contraria da parte dei neutralisti del suo partito, e siamo vicini alle elezioni del 1948, dall'aprile del 1948, quando appunto ci fu la divisione tra la democrazia cristiana e i partiti del centro, quindi per il PRI, PLI, PSLI, e dall'altro lato il Partito Socialista e il Partito Comunista. Quindi due scelte apparentemente opposte, ma in effetti diciamo così assolutamente comprensibili dal punto di vista del capo di Stato italiano, che nel 1949 ancora una volta aderisce al Consiglio d'Europa, la terza organizzazione europea. Consiglio d'Europa, e anche in questo caso nel momento in cui il Consiglio, sono tutte cose poco note, nel momento in cui il Consiglio d'Europa, come voi sapete il Consiglio d'Europa è composto da un Consiglio dei Ministri e un'assemblea consultiva. Allora, alla prima riunione dell'assemblea consultiva, che è stata una riunione comunque importantissima perché è la prima volta che si incontrano all'interno di un consesso europeo, si incontrano rappresentanti di tutta Europa che appunto prima erano chiusi nelle loro monadi nazionali, e per la prima volta partecipano anche i tedeschi a questa assemblea, prima come uditori e poi nel momento in cui lo Stato verrà ricostituito, verrà fatta la legge fondamentale, verranno come rappresentanti a pieno titolo. Ecco, in quella circostanza viene creata una commissione politica che avrebbe dovuto, avrebbe dovuto indicare gli scopi del Consiglio d'Europa. Questo per dirvi quanto ci si muovesse un po' nelle nebbie, nel senso che si crea il Consiglio d'Europa ma non sono ancora chiari bene quali gli scopi del Consiglio. E in quel momento, con un atteggiamento, un atto particolarmente che ci interessa, perché è nuovo sicuramente, noi continuiamo a dire che l'Europa è nata soltanto attraverso i burocrati, attraverso le elite, eccetera, eccetera. In realtà ci fu un tentativo di coinvolgimento dell'opinione pubblica. Il Consiglio d'Europa, questa commissione, si rivolse ai vari movimenti, ai partiti, ai sindacati, eccetera, eccetera, chiedendo che indicassero a loro parere quale dovesse essere appunto lo scopo del Consiglio d'Europa. Allora, in questa direzione, facendo perno su questa indicazione, su questa richiesta, movimenti per l'unità europea, in particolar modo il Movimento Federalista Europeo guidato da Altiero Spinelli, chiedono e mettono in campo una campagna popolare per una petizione, la firma di una petizione per un progetto, per un patto di unione federale europea, cioè pongono come scopo, cercano di dire che lo scopo del Consiglio d'Europa doveva essere quello di una unione federale europea. E chi è che firma in Italia questa petizione? Allora, prima di tutto c'è un coinvolgimento di tutta l'Azione Cattolica su interessamento proprio di Alcide De Gasperi, che avvicina Vittorino Veronese, che avvicina gli ambienti cattolici che sa più attenti ai temi europei. Ce ne sono molti, c'è Bonvenuti, c'è Giacchero, c'è Malvestiti. C'è un gruppo, soprattutto un gruppo molto legato per esempio agli ex popolari, che si muove molto bene in questa direzione. E questa petizione negli ultimi giorni, quindi siamo a novembre del 1950, verrà firmata solennemente in Italia da De Gasperi, assieme che si porterà appunto al seggio assieme a
Einaudi, verrà firmata da Sforza e verrà firmata dai nostri capi di Stato. Quindi l'idea di un patto di unione federale europeo sicuramente non è estranea alla volontà degli gasperiani, già nel 1949. Passiamo al 1950. Nel 1950 nasce la CECA, la prima comunità economica europea, comunità europea del carbone e dell'acciaio. Non sto a dilungarmi sulla CECA, dico soltanto che l'Italia approverà immediatamente, sarà tra i 6 paesi della piccola Europa, i primi 6 paesi della piccola Europa ad approvare la comunità. Ma De Gasperi non era soddisfatto fino in fondo di questa comunità, perché questa comunità partiva dai presupposti di Jean Monnet. Jean Monnet, grande padre fondatore dell'Europa, non saprei dire in questo momento quale strategia sia più corretta per l'unificazione europea. Certamente Jean Monnet aveva una sua strategia, e la sua strategia era cominciamo passo dopo passo, arriviamo ad un obiettivo che deve essere quello della federazione europea. Il primo passo deve essere un passo fondamentale che cambi totalmente, come dire, gli ingranaggi del sistema, e si deve parte da questo settore apparentemente assolutamente marginale, appunto il carbone e l'acciaio. Carbone e l'acciaio, cioè, perché carbone e l'acciaio? Il carbone e l'acciaio sono le miniere della Ruhr, della Saar, cioè quelle miniere da cui è venuta la potenza militare tedesca. Quindi carbone e l'acciaio significavano in quel momento la pace per l'Europa e significavano d'altro lato anche lo sviluppo economico dell'Europa. L'idea appunto era di creare l'Europa per tappe progressive, diciamo così. De Gasperi non è del tutto d'accordo su questa idea e ritiene che il progetto di comunità del carbone e dell'acciaio sia un progetto abbastanza limitato. Lo approva immediatamente perché lo ritiene un progetto molto importante, utile, ma ritiene che si potrebbe fare di più, come dire. Questo lo ha detto molto bene anche Tajani, se voi andate a leggere le memorie di Tajani, che in quel momento era sottosegretario. Prima il nostro rappresentante, il presidente della delegazione italiana alla conferenza di Parigi per la CECA, e poi diventerà sottosegretario di Stato agli esteri. Quindi nel momento in cui, subito dopo la CECA, Jean Monnet propone la seconda comunità europea, quella che è fallita, la CED, Comunità Europea di Difesa, quindi la creazione di un esercito europeo. Ecco, Alcide De Gasperi è pronto a cogliere l'occasione per fare un passo in più, un passo che andasse al di là della semplice appunto unificazione tappa, per settori progressivi. L'idea di creare un esercito europeo per Alcide De Gasperi non poteva andare disgiunta da un'idea di statualità europea. C'è un famoso memorandum che viene mandato a De Gasperi da Altiero Spinelli nell'agosto del 1951 proprio su questo tema. E Spinelli che cosa dice? Dice: non è possibile risolvere il problema della CED, quindi dell'esercito europeo, così come abbiamo fatto con il carbone e l'acciaio, perché il carbone e l'acciaio è un piccolo settore, va bene, ma l'esercito europeo è una base fondante dello Stato, cioè noi togliamo agli Stati il loro esercito, cioè una parte importantissima della loro sovranità. E in cambio che cosa creiamo? Creiamo una comunità europea di difesa in cui i poteri vengono trasferiti ad un ente sovranazionale, quindi vengono limitati i poteri nazionali, ma non viene deciso bene in che cosa consista questo ente sovranazionale e soprattutto non si decidono quelle che devono essere le garanzie democratiche di questo ente sovranazionale. Allora, come facciamo noi a creare un esercito europeo senza dire quale sarà anche la politica estera europea? Come facciamo a creare un esercito europeo senza avere una politica economica europea? Le due grandi guerre mondiali hanno dimostrato che non è possibile fare una guerra moderna senza avere una base economica, è chiaro. Allora, come facciamo, in sintesi, diceva Spinelli, a creare un esercito europeo senza uno Stato europeo?
Ecco, queste parole colpiscono sicuramente un De Gasperi che aveva già, l'abbiamo detto, l'abbiamo visto, l'aveva già riflettuto molto sul tema delle autonomie, ma anche sul tema della sovranazionalità, e che quindi era pronto a percepire queste idee, a farle proprie. In qualche modo le aveva già pensate. Sono due persone totalmente diverse. Non mi dilungo su questo. Spinelli viene dal Partito Comunista, l'aveva abbandonato, ma sicuramente è ateo fino in fondo, insomma diverso in maniera profonda da una Alcide De Gasperi, invece fortemente cattolico, che ha sempre fatto parte del Partito Popolare, Democrazia Cristiana, cioè due percorsi totalmente diversi, eppure si trovano in linea dal punto di vista della questione europea, della necessità dell'unificazione europea. E Alcide De Gasperi andrà a perorare la causa dell'Europa, la causa di creare appunto un progetto di comunità politica europea, quindi un governo europeo, di una statualità europea, andrà a perorarla nel dicembre del 1951, dapprima all'Assemblea Consultiva del Consiglio d'Europa e poi il giorno successivo durante la riunione dei ministri degli esteri della piccola Europa. E vi leggo alcune parole perché sono, a mio parere, bellissime. Lui dice: se noi costruiremo soltanto amministrazioni comuni, senza una volontà politica superiore, vivificata da un organismo centrale, nel quale le volontà nazionali si incontrino, si precisino e si animino in una sintesi superiore, noi rischieremo che questa attività europea appaia, al confronto della vitalità nazionale particolare, senza calore e senza vita ideale, una sovrastruttura superflua e forse anche oppressiva. Pensate ai nazionalismi di oggi. Queste parole ci dicono: abbiamo sbagliato qualche cosa. Se noi chiamiamo le forze armate dei diversi paesi a fondersi insieme in un organismo permanente e costituzionale, e se occorre a difendere una patria più vasta, bisogna che questa patria sia visibile. Questa patria sia visibile. Non è casuale che la figlia abbia il volume che raccoglie gli scritti europeistici di De Gasperi proprio la nostra patria Europa. Questa patria deve essere visibile e viva, solida e viva. E poi dice una cosa: era un uomo politico, era un diplomatico, un grande uomo di Stato. Anche se non tutta la costruzione è perfetta, occorre che sin da ora se ne vedano le mura maestre e che una volontà politica comune sia sempre vigilante perché riassuma gli ideali più puri delle nazioni associate e li faccia brillare alla luce di un focolare comune. Dirà meglio il giorno successivo, espliciterà questo concetto: l'Italia è pronta a trasferire ampi poteri a una Commissione europea purché questa sia democraticamente organizzata e dia garanzie di vita e di sviluppo. Non nega che vi possa essere un periodo transitorio, ma ritiene necessario che nel momento in cui il trattato verrà presentato ai parlamenti sia già affermata la volontà di creare istituzioni politiche comuni che assicurino la vita dell'organizzazione. Se si trasferisce tutto l'esercito a un potere europeo, bisogna che i parlamenti e i popoli sappiano in che maniera questo potere sarà organizzato, come gestirà le sue attribuzioni e come sarà controllato. È per questo che considera la presenza di un'assemblea dell'organizzazione europea come essenziale. E poi dirà un'altra parola bellissima, e poi chiudo con le citazioni: bisogna fare qualche cosa che presenti attrattive per la gioventù europea. Come potremo giustificare il trasferimento a organi comuni di così importanti parti della sovranità nazionale se non diamo al tempo stesso ai popoli la speranza di realizzare idee nuove? Un nuovo ordine europeo e in prospettiva mondiale. È sulla base della tenacia anche dimostrata da Alcide De Gasperi in questa occasione che verrà inserito all'interno del progetto di statuto della Comunità Europea di Difesa un articolo, l'articolo 38, che prevedeva proprio l'obiettivo di creare una comunità politica europea,
che doveva essere appunto parallela, diciamo così, alla Comunità Europea di Difesa. Poi, come ben sapete, la Comunità di Difesa cade e quindi non se ne farà nulla. De Gasperi abbandona, appunto, l'abbiamo detto, il potere praticamente nel luglio del 1953. La Comunità Europea di Difesa cadrà nell'agosto del 1954, cioè nel mese in cui appunto De Gasperi muore. Negli ultimi mesi della sua vita continuerà a perorare la causa europea con tutte le sue forze, diventerà, come dire, il suo pallino, la sua missione, diciamo così. C'è una corrispondenza fitta con i suoi collaboratori, in particolar modo quella con Fanfani, che era diventato segretario politico, che lo vede spronare quotidianamente i suoi collaboratori a favore di un'attenzione maggiore, richiamandoli ad un'attenzione maggiore al tema dell'unificazione europea, proprio perché dirà ciascuno sente che questa è l'occasione che passa e non tornerà più, e se non sapremo creare l'Europa oggi verranno giorni tristi per tutte le nazioni. Questa è una cosa che ricordo un po' a memoria. Gli verrà assegnato nel 1953 il premio Carlo Magno, che viene assegnato ai grandi europei, ai grandi fautori dell'unificazione europea, e vorrà che sul suo cuscino soltanto questa onorificenza fosse posta, il cuscino nel momento della morte fosse posta soltanto questa onorificenza. Quindi, in conclusione, credo che parlare di Alcide De Gasperi significa certamente parlare di un periodo molto importante dell'Italia e della ricostruzione dell'Italia, ma che non possiamo guardare a questa ricostruzione senza guardare nel contempo anche alla ricostruzione europea ed internazionale, e senza pensare che le nostre elite politiche, i nostri leader politici di quel momento avevano ben chiaro questo concetto, che non ci poteva essere una ricostruzione italiana senza un orizzonte che fosse europeo e mondiale. Ringraziamo naturalmente Daniela Preda per questa bellissima ricostruzione del percorso politico di Alcide De Gasperi, credo che siano stati sviscerati tutti i principali aspetti della sua biografia politica, e in particolare è stato sottolineato molto bene il legame naturalmente esistente tra l'azione di De Gasperi a livello nazionale e il suo pensiero internazionale, cioè i legami che esistono tra politica interna e politica estera, con particolare sottolineatura naturalmente della dimensione europea ed europeistica della sua azione politica. A questo punto non abbiamo moltissimo tempo per il dibattito, ma uno spazio, credo un 15-20 minuti per fare appunto alcune domande credo che ci sia. Non so se c'è qualche, insomma, abbiamo veramente uno dei massimi esperti sulla figura di De Gasperi e sull'Italia di quegli anni, quindi credo, insomma, qualsiasi vostra curiosità possa trovare appunto soddisfazione appunto nel nostro oggi conferenziere. Non so se avete qualche domanda, qualche osservazione, qualche riflessione. C'è alguna? Sì. La lezione magistrale, non c'è più spazio per dire. No, c'è. Bravo. No, Sì. Si è parlato del trattato di pace, no? Bisogna farlo anche se ci costa. Questo ha comportato l'esodo di 350.000 persone. Il sentire di De Gasperi su questo argomento, su questo tema così controverso, così difficile, lo chiedo da discendente di. Ecco. Andate a prendere la citazione. De Gasperi guardava la ratifica del trattato di pace come una dolorosa necessità, per
permettere all'Italia di entrare su piedi di parità è stata nel consesso delle nazioni libere. Criticava quel trattato, tanto iniquo per l'Italia quanto ormai, lui diceva, anacronistico e sorpassato. In un mondo ormai globalizzato imponeva di smantellare fortezze che avrebbero potuto ritardare eventuali invasioni, timava di consegnare navi, prevedeva riparazioni economiche onerose, come se il passato prossimo avesse nulla insegnato, eccetera, eccetera. E quindi in qualche modo lui parla di autolimitazione di civiltà e del nostro comune destino addirittura, cioè autolimitazione. De Gasperi durante la conferenza è intervenuto più volte alla conferenza di Parigi, cercando di far capire le ragioni dell'Italia, soprattutto riguardo, immagino che lei facesse riferimento al settore orientale. Lo ha fatto in tutti i modi, nel senso che si è trovato di fronte ad un muro, e il muro era sostanzialmente la Jugoslavia, che in quel momento, anche in virtù proprio delle vicende belliche, della presenza fisica sulle terre, rivendicava addirittura anche porzioni più ampie del nostro territorio. Soltanto l'intervento dell'esercito americano riuscì in qualche modo ad impedire che anche Gorizia e anche altre parti dell'Italia non fossero soggiogate alla Jugoslavia. Quindi ci sono anche parole molto dure. Quando una delle primissime conferenze, riunioni, De Gasperi dirà, capisco, lo spiega lui, arriva nel gelo più assoluto e dirà capisco che in me voi vedete soltanto una persona vinta e che non c'è una simpatia nei confronti in qualche modo, soltanto il rappresentante americano gli darà la mano per salutarlo, gli stringerà la mano per salutarlo e si troverà nell'isolamento più totale anche da parte di quelli che noi consideriamo normalmente i nostri alleati, ma ovviamente la percezione poi possono essere diverse, perché sia la Francia sia la Gran Bretagna non hanno fatto, la Gran Bretagna un po' più a nostro favore, ma sicuramente la Francia no, non ci ha sostenuto. Quindi è stata una vicenda, lui dice appunto, lo fa con grande ritrosia, cioè sentiva di dover richiedere anche sulla base dei consigli di Sforza. Sforza era stato il negoziatore del post prima guerra mondiale proprio su tutte quelle zone, quindi c'è una conoscenza molto, molto forte del problema. De Gasperi cerca in tutti i modi di recuperare quelle terre ed è convinto alla fine, nel momento in cui decide appunto che il trattato comunque andava firmato, non si poteva più fare nulla, è convinto comunque, viene convinto anche dagli stessi americani del fatto che poi, riuscendo ad entrare anche a far parte, cioè far parte del consesso internazionale, degli stati europei, eccetera, eccetera, di poter chiedere una revisione amichevole del trattato. In realtà così non sarà. Quindi sicuramente non è rivendicativo come non lo era neanche prima, diciamo, lo fa a parole attraverso il diritto, quello che gli era possibile, si trova di fronte al muro jugoslavo. Dire una cosa se non c'è nessuno dietro. Sì. C'è qualcuno che sa la parola o no? Parla. No, vorrei ringraziare la professora Preda per una lezione magistralis e raccogliere una cosa che può sfuggire, cioè l'idea di anticipare agli anni successivi alla guerra mondiale una collocazione internazionale dell'Italia che allora non c'era, erano nemici. La battaglia per entrare nel patto atlantico fu una battaglia dura, perché i paesi vincitori non volevano l'Italia, che era un paese inaffidabile sotto il britannico. Quindi l'idea che l'Italia potesse, in qualche misura, puntando i piedi con degli alleati che allora non c'erano, che poi sono dopo, modificare il trattato di pace, secondo me era una cosa impossibile. L'unica cosa possibile era chiudere una partita e cominciare un'altra. Cosa è quello che sto facendo?
Questa è la prima osservazione che io ricavo dalla professoressa. E un'altra osservazione, che certamente la professoressa rappresenta più di me negli scritti di De Gasperi. Lui dice in una qualche circostanza: la politica interna va vista in funzione della politica estera e non viceversa. Mi vengono i brividi, chiedo scusa, non per il freddo, mi vengono i brividi a pensare oggi. Oggi si fa la battaglia contro l'euro perché piace al motivo dell'argomento interno, no? Ma non certamente dell'interesse. Queste frasi sono certe di De Gasperi, forse la professoressa Preda potrà, come dire, confermare se per caso mi sbaglio quello. Comunque posso essere complimenti. L'ex magistrale. No, voglio dire soltanto una cosa, riprendere quello che lei ha sottolineato, cioè l'Italia in quel momento era considerata il nemico ancora, nonostante tutto, e la co-belligeranza non viene considerata, cioè al trattato di pace l'idea della co-belligeranza assolutamente non viene poi monetizzata, diciamo così. Ma De Gasperi ha questa idea, adesso sono andata a riprendermi proprio la sua espressione, di accedere a questo trattato abbandonando gli egoismi propri di tradizioni ormai superate. Questo spera che anche gli europei, gli altri popoli europei, potessero negligere l'abilità della tattica machiavellica e confidare nelle grandi linee strategiche di una solidarietà rinnovatrice, come dire, usciamo dai vecchi schemi della politica che ormai dopo una guerra mondiale come questa, dopo 2 guerre mondiali come queste, non hanno più senso. Usciamo dal vecchio schema del trattato di pace, che significa dare un pezzettino di territorio in più al vincitore rispetto al vinto, ma che non risolve il problema della pace vera, perché risolve il problema contingente per qualche anno e poi pone le premesse per di nuovo nuove guerre. Quindi cerchiamo attraverso la solidarietà di superare questi conflitti. Dal punto di vista, quello che diceva è assolutamente esatto, cioè la politica interna è in funzione della politica estera, cioè, e questo risponde comunque a quello che ormai è il contesto internazionale, cioè dopo la seconda guerra mondiale non è più possibile pensare a nessun fatto europeo senza avere presente il contesto internazionale. Tantomeno un fatto italiano. Scusi, tantomeno un fatto italiano senza avere l'idea dell'Europa, no? Ecco. Scusi. No. Sì, prendo la parola innanzitutto per ringraziare la professoressa Daniela Preda per questa bellissima relazione, l'ex magistrale. E devo dire che io tante volte ho letto ed ho ascoltato Daniela Preda e sempre riesce a suscitare in me una forte partecipazione e dico anche emozioni. Nelle sue parole ci sono sempre stimoli di riflessione profonda. Quella di oggi è una tessera di un mosaico che con la professoressa Daniela Preda stiamo ricostruendo sulla storia del Novecento, sulla quale più volte siamo tornati. È importante perché attraverso la biografia di un grande statista abbiamo raccolto l'eredità di una storia del Novecento, però cogliamo anche la sfida del presente. Io credo, e non voglio aggiungere considerazioni alla lezione molto bella, molto puntuale, approfondita della professoressa Preda. Devo dire che mi ha stimolato in diversi passaggi, in modo particolare su 2 questioni, e una implicitamente vuole essere anche una domanda per consentire alla professoressa Preda di concludere lei. La prima è obiettivamente, rievocando anche un po' le parole di Pietro Nenni, forse De Gasperi
assieme a Togliatti, figura sulla quale ritorneremo la prossima settimana, erano due veggenti in un mondo di ciechi. De Gasperi forse perché aveva avuto alle spalle quella lunga esperienza di uno Stato multinazionale e aveva maturato una visione del mondo in un ventennio che aveva isolato culturalmente, politicamente l'Italia. E l'altro era Palmiro Togliatti, che aveva un altro campo di osservazione, però sempre con una visione globale. Ognuno dei due ha avuto poi un approccio diverso. Entrambi hanno condiviso un percorso che è stato quello della costruzione delle fondamenta della democrazia italiana. Si sono divisi invece sulla questione europea. Sulla questione europea si sono divise perché c'erano due concezioni, ma non mi soffermo su questo. È molto importante un passaggio e la domanda. Certamente De Gasperi ha vissuto tutte le contraddizioni fin dalla prima guerra mondiale e per quello lui, come Daniela Preda, come tu hai ricordato, ha concepito il Brennero non come valico che divideva, ma come ponte che doveva unire un'Europa che era sempre stata divisa e che ha distrutto le democrazie. La domanda è: un uomo che ha sempre considerato, come tu hai detto, mi permetto di dare del tuo anche pubblicamente, Daniela Preda, perché c'è un sentimento di affetto, di amicizia profonda che ci lega a lei. De Gasperi, che considera valori universali predeterminati allo Stato e quindi il suo vivere la religione, il suo vivere da cattolico, non gli impedisce però di avere una visione laica del suo partito e della funzione dello Stato. Ecco, questa è la domanda che vorrei proporti per concludere questo nostro incontro. Grazie. E però non posso non consegnarti, se riesco ad aprire, questa medaglia ricordo in occasione di questa bellissima lezione. E a te la parola. Grazie molto. Hai toccato un tema che potrebbe aprire un'altra conferenza, quindi io vi invito soltanto proprio ad una battuta. De Gasperi è un servitore dello Stato e lo è stato già in epoca austro-ungarica, lo sarà in epoca italiana, nonostante il fatto sia sempre stato molto colpito per il suo atteggiamento di equidistanza, diciamo così, tra Stato e nazione e regione. Lui è stato definito, gli irredentisti lo definivano austriacante. Poi durante il periodo fascista è stato considerato poco italiano e lui stesso a un certo punto disse sono un trentino che è stato l'Italia. È sempre stato però uomo di Stato legato alle istituzioni, prima di tutto le istituzioni, e quel passaggio io l'ho voluto sottolineare quando ha cambiato il nome di quel giornalino della Voce Cattolica, si chiama Voce Cattolica. Endrici, che era il vescovo di Trento, lo chiama a dirigere. Endrici è un fautore dell'area romana, quindi del rinnovamento all'interno della Chiesa. Lo chiama a dirigere come primo laico che dirige il giornale della Curia Vescovile di Trento, e lui l'anno dopo cambia questo titolo e lo chiama il Trentino. Cioè questa differenziazione tra cattolicesimo, il suo essere cattolico profondamente, ma lo si vede anche nelle sue azioni, l'idea della solidarietà, questa idea della inclusione, dell'armonia che pervadono tutti i suoi discorsi, eccetera, eccetera, non entra mai quantomeno entra, diciamo così, dal punto di vista degli obiettivi chiaramente da raggiungere, ma non entra poi nella prassi della sua vita politica. E lo porterà ad avere degli scontri notevoli con Pio XII,
anche se Pio XII era a sua volta un grande europeista, se noi potremmo fare un'altra conferenza da questo punto di vista, perché Pio XII è stato tra i più grandi fautori dell'unificazione europea in quel periodo e ha sicuramente indirizzato i cattolici in quella direzione. Però dal punto di vista invece interno, della politica interna, cercava di indirizzare, diciamo così, la democrazia cristiana, riteneva che la democrazia cristiana, in quanto partito cattolico, dovesse in qualche modo uniformarsi alla direzione vaticana. Da qui lo scontro aperto, tant'è vero che De Gasperi è stato ricevuto da Pio XII soltanto una volta, e questo è veramente indicativo. E un'altra volta De Gasperi ha chiesto di essere ricevuto, se non ricordo più se era il 52, ha chiesto di essere ricevuto perché la figlia stava per prendere i voti, quindi chiede di essere ricevuto dal Papa e il Papa non l'ha ricevuto perché contemporaneamente c'era la frizione tra i due dal punto di vista politico, perché il Papa voleva che ci fosse un apparentamento con le destre che De Gasperi invece non voleva. Quindi certamente si è riuscito a mantenere questa sua laicità all'interno del mondo, quello politico italiano, che è sempre stato ovviamente molto influenzato dal Vaticano, ma a volte si considera il cattolico più facilmente influenzabile, non è detto, in alcuni casi possono essere, scusate la